Bonjour à tous. Aujourd'hui, on va parler de l'accord du participe passé d'une manière approfondie par rapport alla dernière fois. Allora, l'ultima volta che abbiamo parlato dell'accordo del participio passato lo abbiamo fatto in occasione dello studio del passé composé. Allora avevamo parlato appunto dell'utilizzo dell'ausiliare être e dell'accordo appunto del participio passato. Però adesso bisogna aggiungere qualche piccola precisazione che non è di poco conto. Dicevamo appunto che il participe passé in tutti i tempi composti, quindi non soltanto nel passé composé, ma anche per esempio nel plus que parfait, cioè nel trapassato, e nel futur antérieur, nel futuro anteriore, e in tutti i tempi composti degli altri modi verbali, come il subjonctif e il conditionnel e anche appunto gli altri, dicevamo appunto l'accordo vale sempre, quindi bisogna sempre stare attenti a come si utilizza questa regola. Per riprendere la questione, bisogna accordare il participe passé come regola generale con l'ausiliare être, quando c'è appunto l'ausiliare être, essere, e quindi va accordato col soggetto. Ok, quindi abbiamo per esempio Monique è partie à 7 heures, quindi Monica è partita. Quella E avevamo detto che è l'aggiunta della E del femminile, quindi è partie à 7 heures. Non bisogna pronunciarla questa E comunque. Nous nous étions amusés, noi ci eravamo divertiti, diciamo anche in italiano, vero? Quindi diremo nous nous étions, questo amusés, étions amusés è un plus que parfait dell'indicatif, è un trapassato prossimo indicativo. Noi ci eravamo divertiti. Ecco, quindi come potete però vedere bisogna andare a sondare, diciamo, la regola per quanto riguarda l'accordo del participe passé con i verbi pronominali. Dicevamo, il participe passé dei verbi pronominali si accorda con il pronome riflessivo solo se questo ha la funzione di complemento oggetto. Allora, in italiano noi diciamo, per esempio, loro si sono incontrate. Ok? Lei si è vestita. Quindi questo se ricopre praticamente il ruolo di complemento oggetto in questa frase riflessiva, ok? Per cui va accordato. Ok? Quindi attenzione, loro ragazze, vedete, elles se sont rencontrées ES, quindi rencontré, incontrate l'una l'autre, ok? Quindi l'una con l'altra sarebbe, ok? Quindi loro si sono incontrate. Lei si è vestita, elle s'est habillée, ci vuole una E in più perché è riferito a elle-même, ovviamente, a lei stessa, elle-même vuol dire. Ecco, per cui bisogna stare un po' attenti. Attenzione però, qualora il riflessivo non abbia la funzione di complemento oggetto, ok? Ma sostanzialmente che risponda alla domanda a chi, no? A se stessi, ecco, bisogna stare attenti. Allora lì no, lì non bisogna accordare assolutamente. Quindi elles se sont téléphonées, in italiano noi diremmo loro si sono telefonate. In francese questo accordo invece non è ammesso, quindi attenzione, elles se sont téléphonées l'une à l'autre, l'una con l'altra, all'altra sarebbe, no? Elle s'est acheté une jupe, qua basta sostanzialmente vedere che dopo acheté c'è un complemento oggetto, e quindi lei si è comprata, noi diremmo in italiano, in francese questo accordo invece non va bene, elle s'est acheté une jupe à elle-même, ok? Quindi lei si è comprata una gonna, ma se l'è comprata per sé, e quindi elle s'est acheté une jupe. Non bisogna accordare aggiungendo una E in questo caso. Elle s'est lavé les dents, lei si è lavata i denti. Non si può accordare questo participe passé perché dopo c'è les dents che è un complemento oggetto, anche se l'ausiliare è être, quindi fate attenzione. Qualora, lo ripeto, il pronome riflessivo non abbia funzione di complemento oggetto, il participe passé non si accorda, si accordava invece prima, vedete, perché il pronome riflessivo aveva la funzione di complemento oggetto, quindi bisogna stare molto attenti con questa differenza che non è facile da ricordare.
L'uso dell'accordo con l'ausiliare avoir è ancora più sottile. Per riuscire a capirlo bene, bisogna pensare all'italiano antico letterario, in cui questo accordo veniva spesso praticato. Il participe passé dei verbi coniugati con ausiliare avoir, come è scritto qui, si accorda con il complemento oggetto e non più col soggetto, quando però questo precede il verbo. In italiano lo abbiamo in alcuni casi ancora adesso. Per esempio, tu as lu cette revue? Oui, je l'ai lu. Hai letto questa rivista? Sì, l'ho letta. Anche in italiano letta viene accordato al femminile perché l'ho, quel pronome L apostrofo, è anche in italiano un pronome complemento, è ovviamente femminile e quindi va accordato col complemento oggetto perché precede il verbo. Attenzione però che questo secondo esempio, ce deuxième exemple, è più chiaro perché in francese questo accordo è rimasto obbligatorio, invece nel secondo esempio in italiano scopriremo che è una forma ormai considerata desueta. Voilà les photos que j'ai prises. Ecco le foto che ho fatto, sarebbe, no? Noi in italiano qui metteremmo che ho fatto, non che ho fatte. In italiano letterario diremmo, non so, le ragazze che ho incontrate tempo fa. Quindi attenzione, non si usa ormai più quella forma, ok? Quando, col pronome relativo sostanzialmente. In francese invece è ancora obbligatorio. Quel livre as-tu choisi? Quali libri hai scelto? In italiano non diremmo più quali libri hai scelti, ma un tempo lo potevamo fare. In francese questo choisi, come potete vedere, è accordato al maschile plurale, perché il complément d'objet è quel livre ed è messo prima del verbo. Ripeto, l'accordo del participio passato si effettua con ausiliare avoir e non più être, solo quando il complemento oggetto precede il verbo e in quel caso il participe passé non si deve più accordare con il soggetto bensì con l'oggetto. Attenzione ragazzi, quando il verbo è composto e preceduto dal pronome en non si fa l'accordo del participe passé. Per esempio, des cadeaux, j'en ai reçu plusieurs. Ne ho ricevuti molti. Vedete che reçu non è accordato perché cadeau è riferito scusate, pronome en è riferito a cadeau ma è sostanzialmente invariabile. Bisogna stare attenti. Detto questo, questa regola è completa e ci sarebbero altre precisazioni, però non è il caso magari di vederle adesso. Au revoir.